un gatto spesso e volentieri puoi solo accarezzarlo stando ben attento che non ti graffi ecco tu sei questo sei un gatto che aspetta soltanto una carezza e nient'altro un gatto di quelli neri, carini, randaggi e cattivi in fondo un gatto come gli altri gatti dei quali ricordarci la sera gatti dei quali ricordarci prima di andare a dormire e gli stessi gatti che vengano a salutarti la mattina ciao Selina, ciao a te mezzo gatto e mezza donna che resti nuda su di un letto riseta o vedi stesa il tuo corpo grida soltanto voglia di coccole di ogni gentile quando sincera delizia che più di ogni intaglio nel legno dote d'artista e a decorare quella pelle da dea e quegli occhi di nero amore che scorre sulle cuve di un'ancella del tuo Apollo preferita che è troppo bella ma come una gemma non si specchia ma scintilla ciao Selina ciao ciao ciao